E' un sogno! Cavoletti! Che nel mondo si conoscesse! Sei malvagio, signor Grinch! Comunistice, sei soffice, come un copo simpaticone, signor Grinch! E' scaguato! Di nuovo! Cosa ti crede? Cosa? Il sindaco vuole un Natale tre volte più grandioso quest'anno! Per 53 anni il Natale non mi ha portato altro che infelicità! So esattamente cosa fare! Diventerò Babbo Natale e ruberò loro il Natale! Se lui li porta in una notte, io posso rubarmi! Che cosa ha lui che io non ho? Così mi ferisci! Questo strumento imita perfettamente il richiamo d'amore delle renne! Ammira! Oh! Ehi là! Scusa Capritta! Stavo chiamando una renna! Il Grinch! E' la neve più rumorosa che abbia mai sentito in vita mia! Fred! Che sei? Che fai? Che fai? Ok? Grazie a tutti